Riggimi ancora più forte, donalisa, vai, aiutami lassù, sa che il mio unico amore sei sempre tu, in questa notte stellata sorrido per me. Quando sei finito, potete venire e prendere le pelle, o mandare a Martha, se vuoi. Non è un momento di pazza, anche in un momento come questo, non si può sentire per un secondo. Tutto sempre deve essere perfetto con lei. Parla Londra, trasmettiamo alcuni messaggi speciali. Felice non è felice. È cessata la pioggia. La mia barba è bionda. Parla Londra. Abbiamo trasmesso alcuni messaggi speciali. Grazie. Grazie.